Benvenuti amici tifosi del Napoli. Se amate davvero il Napoli premete il tasto mi piace ed iscrivetevi così potrete rimanere sempre aggiornati sulle ultime novità della nostra squadra del cuore. Andiamo al video. Il Napoli e il Napoli sono pronti ad accogliere un nuovo giocatore che possa riportare il giusto entusiasmo in un ambiente danneggiato dalla stagione in corso. L'unico modo per cambiare rotta è arricchire lo spogliatoio azzurro con nuove persone, aumentando la qualità della rosa in tutti i ruoli. Come annunciato da Aurelio De Laurentiis, il mercato di gennaio sarebbe di fondamentale importanza per la continuità della stagione del Napoli. Il posto per la qualificazione alla prossima Champions League non si può raggiungere da soli ed è fondamentale mettere nuove persone a disposizione della corte di Mazzarri. Mentre per difesa e centrocampo si monitorano più situazioni e opportunità di mercato. Il club italiano ha in mano l'attaccante ed è disposto a chiudere tutto nel minor tempo possibile. Secondo quanto riportato da Gianluca Di Marzio, Sean Gonge dovrebbe sostenere domani le visite mediche presso il club partenopeo. L'ormai ex esterno dell'Hellas Verona è stato acquistato per circa 20 milioni, viste le grandi prestazioni mostrate negli ultimi tempi. In 19 partite della stagione, infatti, è stato protagonista con 6 gol e 2 assist. Le sue giocate sono state spettacolari. La rovesciata contro l'Udinese è l'emblema del vero potenziale del calciatore belga. Il suo acquisto rischia seriamente di chiudere la porta sia ad Alessio Zerbin, ritenuto ancora non abbastanza maturo per il salto di qualità, sia a Jesper Lindström. Vera mazzata negativa nel mercato della scorsa estate. Secondo te tifoso del Napoli? È un bel nome per il Napoli? Oppure no? Secondo me è un bel nome per la squadra. Ora voglio sapere la tua opinione qui nei commenti. Lascia il tuo mi piace e iscriviti al canale Forza Napoli.